Le fughe a cavallo, Pemonti, le lunghe marce stancanti e le grotte che puzzavano di capre, i capelli miei lunghi, dentro i cappellacci, i pantaloni ruvidi, il fucile, i pugnani, il sangue degli ammazzati, la gioia di essere scampati. Non ci possono chi appare, a noi no. E la penultima notte d'agosto, dopo domani comincia settembre e tra poco arriva l'atunno. Mi piace l'atunno, nacqui d'atunno. 30 agosto 1868, finisco qui, a 27 anni. Io non so contare ma...